La cantina dell'azienda agricola Filippo Grasso, a Randazzo, proprio all'ependice dell'Etna. Qui le nostre uve bianche, carricante e catarratto vengono lavorate e trasformate in questo Etna bianco, Mari di Ripillo, un Alfio Morimoni Selection. È un vino molto delicato, freschissimo ed estremamente minerale. È l'ideale per accompagnare ogni vostro momento speciale. Salute!